Che bello! Compleanno di Orso e io l'ho dimenticato. Il regalo. Devo subito trovare un regalo. Oh. Ciao Orso, buon compleanno. Compleanno arriverà prestissimo, non dimenticarlo, mi raccomando! E non dimenticarti di farmi il regalo! Beh, se lo dimentichi, tranquillo, te lo ricorderò io! Per il mio compleanno. Oh, ti sei svegliato. So che non hai dimenticato il mio compleanno. Ecco, tieni. Questa è la lista dei miei regali. Mi raccomando, non dimenticarlo. Lentamente scorre il tempo, sarà che lo passi mai. Quando aspetti il compleanno e la torta che mangerai, che pazienza che ci vuoi, non ti resta che cantare. Tanti auguri a te, tanti auguri a te, tanti auguri, tanti auguri, tanti auguri. Poco tempo che ha ragione, a non correre di più. Non perdiamo l'occasione, e ci sarà tempo tu. Tanti dolci e bei regali, e un coro per cantare. Tanti auguri. Non l'avete dimenticato? Ve lo ricordate tutti, vero? Domani è il giorno del mio compleanno! Festeggiare e andare ad aprire tutti i miei regali. Ma dove sono finiti? Si sono dimenticati per caso? Ma certo, mi aspettano tutti a casa di Orso per festeggiare. Eccomi qui! Ma non possono averlo dimenticato. Ehi ragazzi, voi non l'avete dimenticato, vero? Come hanno potuto dimenticare un giorno così importante? Non riesco a crederci. C'è nessuno qui che lo ricordi. Questo compleanno è il più brutto che abbia mai visto! Tanti auguri a me, tanti auguri.
Tanti auguri a me. Tanti auguri, tanti auguri, tanti auguri a me. Ma la cosa più importante è stare in allegria. Ma gli auguri e festeggiare, divertirsi in compagnia. Gioca, ridi, scherzi e balla, canta i cori insieme a noi. Dimenticato! Tanti auguri a te, tanti auguri, tanti auguri, tanti auguri a noi, tanti auguri a te, tanti auguri a me, tanti auguri, tanti auguri, tanti auguri a noi, tanti auguri, tanti auguri, tanti auguri a voi. Ci sento ancora. Ti aiuto io. Thank you.
Toto, è tutto pronto! Non ho mai mangiato una fragolona così grande e bella. Non ti disturberò più. Uffa, però! Che succede? Purtroppo ce l'ho ancora.
Stai pensando ora, smetti per favore, perché oggi inghiozzo e mi hanno detto attenta che vieni quando un orso pensa a te. Non capisco perché viene adesso e non c'è un rimedio, come posso? Ma come mi è venuto, chi lo sa? Prova a spaventarmi, non sai come fare. Mi dispiace ma un coniglio non può funzionare, anzi adesso è peggiore, non riesco a parlare se tutti hanno il singhiozzo intorno a me. Non capisco perché viene adesso e non c'è un rimedio, come posso? Ma come mi è venuto, chi lo sa? Ora anche tu hai il singhiozzo. Presto, orso! Espira! Questo singhiozzo. Acrobazia. Oh!
Sono davvero carini. Come si muovono? Orso, ho preso un pesce. E tu hai preso un pesce. Quando prenderò un pesce? Prenderò un pesce? Perché non prendo un pesce? Che pesce prenderò? Lo prenderò? Ho preso un pesce. Che pesce prenderò? Prenderò un pesce. Orso, ho preso un pesce. Impariamo a credere ai miracoli. Anche tu crescendo imparerai. Scuote la sua coda il pesce d'oro. Esprimi un desiderio e tu vedrai. Si avvereranno tutti i sogni tuoi. La tua fortuna riconoscerai. Siediti e aspetta con pazienza. Qualcosa presto o tardi prenderai. Si avvereranno tutti i sogni tuoi. Nelle mani un dono stringerai. Scuote la sua coda il pesce d'oro. E dona ai suoi amici la magia. Thank you.
L'amore è un misterioso uccello che nessuno può domesticar. Per te invano vorresti averlo, si è già deciso di rifiutar. Do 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 do. Ed ora tu, bambolina, ti innamorerai di me. No, io amo lui e lui ama me. Non è possibile. Tu sarai mia e di nessun altro. Forse la storia dovrebbe essere un po' più drammatica. Lui ed io ci apparteniamo per l'eternità. Per spezzare l'incantesimo dobbiamo scambiarci un bacio e lui sarà di nuovo mio. Ho un'idea, farò vedere il mio spettacolo a Orso. Lui sa bene che io sono l'artista più grande di tutto il mondo. Capisco, non potrà essere avvincente come una partita di calcio in TV. Per te invano vorresti averlo, si è già deciso di rifiutar. Non è possibile, sarai mia e di nessun altro! No, Orso, aspetta! Non hai visto la parte migliore e più avvincente dello spettacolo? Orso, ho un messaggio molto profondo, un sottotesto e un contesto! E cosa più importante, dimostra il potere trasformatore dell'arte! Molto bene! Si va subito in scena! È proprio come nella mia favola! Forse anche meglio! Allora adesso, per farlo tornare com'era, devi fare quella cosa che fai tu. Beh sì, le devi baciare una ad una. Tutte! Avanti, fallo! Bacio, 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 bacio! Ma che razza di bacio è quello? Mettici un po' di sentimento. Più sentimento. Mettici un po' di passione. Più cuore, più anima. Forza! Evviva, l'incantesimo è rotto!
colpa mia! Io stavo solo raccontando la mia favola! Ecco, guardate voi stessi! È proprio vero che l'arte ha il magico potere di trasformarci. Che bello! Sono la prima bambina a camminare sulla luna! No, sono io! Casti quel che casti, sarò io la prima!
tutti lo sapranno. E tutti ci vedranno. Le galassie esploreremo. Le galassie esploreremo. Il nostro razzo in un baleno. Il nostro razzo in un baleno. Il cielo è un mantello infinito di blu. Bellissimo è stare quassù. Un grande regalo portiamo con noi. Una stella splendente per voi. Tutto è possibile. Giorno dopo il compleanno. Dunque, questo è arrivato. Questo cos'è? Sì, eccolo, l'ho trovato. Poi c'è anche questo. Per ora ci sono tutti. Eh? Ma che cos'è? Questo non è sulla mia lista. Si è ricordato di me! Non l'ha dimenticato. Oh. Ehi, guardate! Ho ricevuto un regalo bellissimo! Dite, non è fantastica? Sa fare un sacco di cose! Ascoltate, sa anche parlare! Buongiorno a tutti, io sono Masuk. Piacere di conoscerti! E sa anche ballare benissimo, guardate! Ora balliamo! Di presentarti a Orso. Orso! Ho un'amica da presentarti. Guarda, non è bellissima? Perché ci sono tutte queste pozzanghere? Insomma, vuoi dirmi che cosa è successo? Ah!
chiama Masuko. Può fare un sacco di cose fantastiche. No, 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 no. È troppo sporco qui. Torneremo a trovarti quando avrai pulito bene. Dovresti procurarti un robot come Masuko. Può esserti d'aiuto, in più non ti annoieresti mai. Masuko, vieni subito qui. Sono Masuko. Piacere di conoscerti, al tuo servizio. Piacere. Piacere di conoscerti, al tuo servizio. Io sono Robot. Piacere di conoscerti. Piacere di conoscerti, io sono Robot, al tuo servizio. Piacere di conoscerti, io sono Robot. Robot, io sono Robot, piacere. Vi siete conosciuti? Basta presentazioni. Ora balliamo! Te l'avevo detto! Che se avessi preso un robot, non ti saresti mai annoiato! Ha ha ha!
Lo farò più tardi. Mi dispiace, ma in questo momento devo andare a studiare. Più tardi. Insomma, non puoi dirmi sempre quello che devo fare. Questa volta non ti darò ascolto, non lo farò. È inutile che insisti, sai che ti dico? Me ne vado subito. Voglio tornare ad essere di nuovo umana. Ora ho questa stupida coda, ma non la voglio. Oh, mi piacerebbe venire con voi. Posso? Casa, scappo e poi salgo in macchina con voi. Niente scuola oggi per me. Sei la più grande, no, non c'è. Chiudo gli occhi e vado via. Si corre forte, mamma mia. Ma che strana compagnia. Stiamo facendo una pazzia. Questa sì che è una bella vita! Successo è colpa mia. Dove è finita l'allegria? Io non volevo, no, no, no. E adesso che farò? Qui finisce proprio male. Andava tutto a gonfie vele. Ho una lezione da imparare. Ma indietro non si può tornare. Sarò brava d'ora in poi. Brava e buona come voi. Rispettosa e ubbidiente.
più pigro e insolente. Non è male imparare, diventare una persona meravigliosa sarò. Oh, che bello essere di nuovo umana! Cercherò di non scimmiottare più nessuno. Quando io sarò grande, mi ricorderò della casa nel bosco, del suo calore. Come un uccellino, dal mio nido io volerò.
ma sempre dentro al mio cuore lo porterò. Per le strade del mondo tu camminerai, ogni viaggio un mistero, una scoperta. Ma la strada di casa non si dimentica, lo sai. E se vorrai davvero un giorno tornerai. Nei momenti felici, quando è intorno a te, fanno feste agli amici, tutti insieme. Un ricordo ritorna e non ti chiedere perché. Tutto cambia in fretta, tu resta con me. È bello divertirsi insieme. Diventerò famosa come Van Gogh. Oh! Orso! Ti sembra di conoscerlo? Che c'è? Non ti riconosci? Vediamo, cos'altro posso dipingere nel mio capolavoro? Dipingerò te! Ah!
ritratto, tutto qui. Un ritratto. Sì, anche tu unisciti a loro. Più vicini, più vicini. Fantastico. Io sono un artista, una celebrità. Io dipingo i sogni, coloro la realtà. Con il mio pennello vi descriverò e questo bel ritratto vi regalerò. Dentro al cuore. Verde, giallo e rosso, viola, bianco e blu. Un mondo da dipingere, provaci anche tu. Prova il tuo talento, le tue qualità. Lascia la tua impronta, per sempre resterà. Bello! Orso! Che te ne pare del mio quadro pieno di colori? Ah! Mi sono dimenticata di colorare anche te! Aspetta, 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 aspetta! Coloratelo per Benino, ragazzi! Dunque, dunque! Non vedo i cartoni! Dove si saranno nascosti? Diamo inizio alla nostra indagine! Un, due, tre, io già lo so che i cartoni troverò sul microfono tuttiamo e Masha e Orso noi diciamo! Visto com'è semplice? E adesso provateci voi!